Quindi, il sondaggio sul gruppo Telegram ha sancito che avrei fatto i video con la voce, perciò eccomi qua, dopo 4 anni, a fare video con la voce. Aggiornamento 0.6 alfa, ci ho lavorato solo una settimana, ma mi pare che sia passato un mese. Avrete dedotto già dalla copertina del video quale sia la novità più grande di questa versione, però prima di parlare della cosa più importante, vediamo il rinnovamento che c'è stato all'interfaccia dei dialoghi. L'interfaccia dei dialoghi infatti è stata completamente ridisegnata a partire dal riquadro del testo. Adesso non c'è più quel semplice rettangolo blu scuro a inquadrare quelle 4 righe di testo, bensì ci sono 2 barre scure che chiudono la visuale per renderla anche un po' più cinematografica e la telecamera fa un movimento morbido che si avvicina al giocatore. Quando il dialogo finisce succede esattamente il contrario. Non ci sono più 4 righe di testo ma 3 e queste righe sono anche più lunghe e volendo scendere più nei dettagli anche la posizione del nome del personaggio adesso è accanto al ritratto e non sopra. Tra l'altro questo ridisegno dell'interfaccia dei dialoghi costituisce il primo passo verso la creazione di un unico codice grafico per il gioco che, come sapete, adesso ha ancora troppi elementi discordi fra di loro, a partire dal menu fino alle iconcine che si vedono durante il gioco. Eccoci quindi arrivati alla novità principale di questa versione, che potrebbe sembrare poco, ma in realtà è stato un grande passo in avanti in merito alla gestione delle mappe di tasselli e delle mappe in generale. È stata aggiunta cioè la mappa della casa di Keiko, con tutte le sue sottomappe e tutte quante le stanze. Qua non c'è molto da dire, quanto piuttosto da vedere, però effettivamente ci sono state molte modifiche all'interno del codice del gioco per rendere possibile questa prima successione di mappe. E poi, per quanto il sistema delle luci sia ancora molto rudimentale, comincia a prendere forma e a dare un'idea di come potrebbero apparire le mappe con qualche effetto in più. Non ci sono ancora interazioni all'interno della casa, ma sarebbero inutili perché comunque è tutto quanto provvisorio. Però questi sono i primi tasselli effettivamente disegnati da me e utilizzati per delle mappe che saranno davvero all'interno del gioco, diversamente dalla mappa di tasselli della foresta che, come ho voluto specificare più volte per non incorrere in problemi, è una mappa di terze parti che verrà presto rimossa. Una novità tecnica riguarda la rimozione dell'opzione che serviva per regolare la dimensione dell'interfaccia, che ormai è diventata obsoleta visto che ho cambiato la risoluzione del gioco, ed è stata sostituita dall'opzione per regolare la velocità del testo dei dialoghi, con 3 velocità diverse, bassa, media e alta. Qui vediamo per esempio come appare la velocità bassa, mentre quella che avete visto prima era la velocità media, e infine anche la velocità veloce, la velocità veloce. Alta, la velocità alta. Un piccolo dettaglio di cui pochi probabilmente si sono accorti e che finora è stato subdolamente inserito durante il video è il suono dei passi. Perché prima i passi non facevano rumori, adesso invece, dipendentemente dalla superficie che il personaggio calpesta, fa un suono diverso. Anche qui, specifico. I suoni dei passi che ci sono adesso sono i suoni di Minecraft, niente di più. Poi saranno sostituiti con suoni fatti da me, quindi non rompete le scatole, lo so benissimo. In più, faccio notare che il suono dei passi diventa più veloce se il personaggio corre. E anche questo non è scontato. Perciò se vi eravate accorti del suono dei passi prima che lo dicessi, mettete un mi piace al video. Se non ve ne eravate accorti, iscrivetevi, possibilmente entrambi, non mi offendo, anche perché sto con le pezze al culo. Grazie! Detto ciò, queste non erano le uniche novità, diciamo che erano le più grandi. Ci sono state tante piccole novità, soprattutto tecniche, all'interno di questa versione, quindi se poi vi interessa potete tranquillamente leggere la lista completa delle novità, oppure penso di parlarne in un video successivo quando vorrò parlare anche di come vorrei far evolvere il gioco da qui in poi, perché mi stanno venendo delle idee probabilmente autodistruttive. Ma intanto lasciate un commento sotto il video, perché coloro che stanno seguendo il gioco adesso si stanno rendendo conto che alcune delle cose che scrivono nei commenti effettivamente vengono poi fatte all'interno del gioco. Bene, quindi il video è finito. Che vi devo dire? Il gioco lo potete provare scaricandolo in descrizione. Non ci sono dei virus, ve lo prometto. Anche se Windows vi dice che non è attendibile, ma è normale. Perciò, non lo so, ci vediamo al prossimo video, che non sarà un video sul prossimo aggiornamento, ma sui miei dubbi in merito al prossimo aggiornamento. Quindi ciao a tutti e alla prossima!